progetto di sviluppo che mette insieme istituzioni, cittadini e imprese, accomunati dall'esigenza di individuare modelli di sviluppo locale condivisi e coerenti con le peculiarità dei territori coinvolti. È il distretto rurale del Nuorese, i cui primi passi sono stati mossi già un anno fa, ma sul quale, causa Covid, si stanno definendo ora gli ultimi dettagli prima di chiedere entro settembre il riconoscimento alla Regione e l'iscrizione all'albo nazionale. 3 i territori coinvolti: la Barbagia Mandrolisai, la Barbagia del Gennargentu e l'Alta Baronia. Una decisione, quella di coinvolgere un distretto ampio, presa nella convinzione che una rete inclusiva possa essere la scelta vincente per favorire le aggregazioni e i processi di sviluppo. Il piano del distretto è stato presentato questa mattina presso il Parco del Monte Ortobene, introdotti da Fabrizio Mureddu, commissario del Consorzio Universitario Nuorese, che con il progetto Restart ha contribuito alla creazione del consorzio, e dai rappresentanti dei 3 territori coinvolti. Si sono susseguiti sul palco amministratori e imprenditori che hanno deciso di fare rete per stilare progetti di sviluppo economico delle aree rurali. Speriamo che il distretto riesca a mettere in rete aziende, cittadini, istituzioni per un rilancio vero del territorio in senso ampio. Noi abbiamo un'azienda nel territorio di Nuoro vicinissimo alla zona industriale, quindi molto vicino al centro urbano, e la nostra volontà sarebbe quella di valorizzare il patrimonio archeologico legato alla zona, di riuscire a mettere in rete servizi agricoli con attività di tipo didattico. Già 525 le manifestazioni di interesse pervenute al Consorzio, dalle amministrazioni locali alle imprese e fino ai cittadini, per un progetto di ripartenza del centro Sardegna che vuole diventare una grande opportunità. Speriamo che questo sia solo l'inizio di un percorso da fare tutti insieme, perché la rete dà forza ed è ora di lavorare tutti in questa direzione.